Signori, bentornati nel canale, iscrivetevi per andare verso i 60.000 iscritti, è un meme ormai, quindi vediamo di farlo morire perché sono abbastanza stanco di sentire 60.000 iscritti da uscire dalla mia bocca, quindi grazie, andiamo verso i 70, sono più carini come numero in generale, quindi iscrivetevi, lasciate mi piace, commentate su chi è Melon, se vi piace, su chi non, io non l'ho mai sentito ancora probabilmente, quindi sarà una scoperta per me, o almeno qualcosa avrò sentito, magari mi ha sfuggito, comunque non ricordo, non ho ben presente, perciò ecco. Fatemi sapere qual è la vostra traccia preferita di questo Osama 2. Quindi sì, a quanto pare c'è anche una prima parte che non ho sentito. E niente, sono un po' di canzoni, 11 per la precisione. Andiamo ad ascoltare dalla prima all'ultima, Sotto pressione, pezzo numero 1. Spalla al muro boy, culo contro culo boy. Se nessuno boy, cosa posso fare? Andare a rubare. E non si raggiungono. Apri e chiudi gli occhi, vedi se ne vanno. Siamo dentro, no. Ci vedevi andare forte, alta la mortalità. Sono in mezzo. Bella. Si vivono sotto pressione. Mi bloccano già di lesi. Quando è un dono non dai conto tutti i soldi spesi. Ti ho detto ci riusciamo però sta guarendo. Sono cresciuto senza sapere che cos'è rispetto. Ora mi vedranno bene, sto cambiando mood. Wow. Sequestrato perché gli ho cantato. Tu mi hai fatto un torto quindi io impazzisco. Tu non fai vendetta se stabano il tuo guy. Mi sembrava tanto un pezzo quasi di redenzione in qualche modo, da quello che mi sembra di aver percepito. Ho preso il testo solamente all'ultimissimo perché ho detto, boh, magari c'è, l'ho trovato su Genius. Quindi il testo non l'ho seguito a pieno. Mi sono piaciute tante cose che ha detto, il fatto dell'essere talmente tanto dentro le emozioni che non le sente praticamente neanche più. È molto molto bella questa cosa qua, molto particolare. Talmente tanto coinvolto da non percepire più le emozioni, è figo. Poi mi sembrava tanto un pezzo di rinascita sua, aveva il Daspo da Milano, tutte queste cose qua, e adesso è cambiato, mi vedrete diverso, bello, parti bene, non conosco i suoi precedenti, come non a livello legale ma come artista, quindi non so prima cosa abbia fatto, ma se tu mi presenti come tua prima canzone questa, mi fai dire, hai la mia curiosità. Ok, secondo pezzo, Dissennatori con Artifive. Minchia, in qualche modo senti che c'è Artifive dentro sti pezzi, assurdo. Sembriamo dissennatori se si è fatta notte. Di un killer e io tutti aggiunti al roster. Questa così sono come Caronte, muovo anime corrotte. Wow. Sogno e mi sveglio con la minchia grossa. Ci prendiamo il nostro, c'ho i capelli platinati. I miei veri fan lo sanno, non guagliano. Ok. La lavagna, dimmi chi non rientra a casa. Merda. Fanno ciambelle in centro. Mi sta entrando dentro. Ascoltano le chiamate, sono colluso. Passo con due pacchetti. Ok. Sapete, mi ha dato tanto l'impressione. Poi ho visto che c'è anche lui effettivamente nel progetto. Mi sembra un Rondo senza l'autotune. Nel senso, si vede che probabilmente è stato condizionato dal genere di Rondo. Però percepisco qualcosa in più rispetto a quello che fa Rondo. Non so cosa sia, forse è la convinzione al microfono. Forse il fatto che non sento l'autotune, quindi mi fa arrivare molto di più quello che mi vuole dire. Non sto sminuendo, screditando Rondo. Attenzione, sto facendo un paragone, credo giusto, visto che probabilmente questo ragazzo qui nasce da un po' da lì, ok? E quindi mi sembra che mi sembra un allievo che in qualche modo sta superando il maestro. Impressione a caldo dopo la seconda traccia che ascolto sua, ok? Quindi sto giusto ok. Mi è piaciuta, convinta, cattiva, dritta, rappata molto bene. Mi stai dando una gran bella impressione, figo. Anche Artifive qui l'ho sentito divertito in qualche modo. Comunque ci è andato giù pesante anche lui. Il beat non è stato troppo classico rispetto a quelli di Artifive che abbiamo sentito ultimamente, quindi già qualcosa di diverso. Buono. Mi sono piaciuti anche degli incastri che ha fatto. Grande. Prof di sostegno, pezzo numero 3. Sento una fitta, un'altra fitta, sento solo fitta. Mai compreso me stesso. Perché nemmeno io mi capisco, giro in modo inverso. Perché quello che c'è fuori mi rattrista troppo. Cerchi la felicità e non so dargli un volto. Perché se resti al mio fianco comunque non mi dai bene. E non sentirmi mai dato a me, mi ha messo. Penso che ti uccido, forse mi sento bene. No. Vedi quello mi ha ferito, parli senza sapere. Quello scemo ha fatto il passo, ma la pancia squarciata. Seguo le mie ambizioni. Stegno, io sapevo che ero un genio, ma mi leccano il cazzo. Ma vai pure di piccarti. Tosta,
tosta. Non è la prima volta che parla di accoppare qualcuno, frate. Occhio. Occhio. Però sapete cosa? Non dico, ovviamente non giustifico la cosa, però se provo a vederla in maniera lucida, non so come spiegarvela, in maniera oggettiva, un ragazzo che si vede, vive e ha vissuto e probabilmente vive ancora di merda, in mezzo alla merda, effettivamente purtroppo che cazzo può pensare? E quindi il modo in cui mi dice con così tanta semplicità certe cose macabre, terribili e ingiustificabili, mi fa capire quanto abbia sofferto e quanto stia soffrendo, quanta merda c'ha addosso, ok? Quindi mi arriva una realness talmente tanto consapevole addosso che è inquietante quasi, non lo so. Cioè parla di certe cose in maniera troppo leggera, gli è quasi naturale dirlo, e questo è il punto. E mi inquieta un po' sta cosa. Però al contempo, soprattutto dalla prima traccia che ho sentito, comunque quello che riesco a percepire è un ragazzo che ha vissuto certe cose, ha una certa mentalità, però in qualche modo ora ne è consapevole e ha detto: ok, ho l'occasione per uscirne, adesso ne esco. Wow, bella come cosa. Se ho, se ci ho preso, non lo so, fatemi sapere. Nene, Fit Faneto e Glocky. Minchia. Che bravano con fondi, parlo solo di soldi e troia. Fai la blur, gira ancora a piedi, ti troviamo in centro. E bene però si lamenta. Una bella 1000 euro, ti metto in giardino. Dico in Italia cadavere, è stato un intestino. Ehi boy, apri quel cancello. Che figo. Vorrebbero questo. Di notte lascio le luci accese, la metà sta piena di mio punto è pieno. Senza un euro, un somarello, la mia economia mi sta dicendo compra un gioiello. Sono un bambino, fammi succhiare la tetta. Non è scuola, se non c'è pietra. Signorina, che cos'hai dentro quella borsata? Solitamente chi mi odia è uno scaldapanchina. Sono annoiato, faccio mandare un altro basso nelle strade. Ci vanno i soldi della music, ora sono un rookie a 6 per Madonna santa, ragazzi, come mi è entrato in un occhio l'entrata di Glocky. Minchia, ragazzi, i giovani stanno davvero spaccando. Sono sorpreso, sono quasi stranito, perché capisco del perché tutti me ne avete parlato bene, quindi comprendo a pieno. Poi è un sound in qualche modo non sentito, però rinnovato, quasi nuovo, no? Quindi è davvero una bella scoperta. Mi sento di star sentendo musica nuova in qualche modo, ed è piacevole. Sono davvero forti tutti e tre. Faneto non è la prima volta che lo sento, lo sto già iniziando a percepire meglio, perché all'inizio mi suonava un po' strano, ora un po' sto entrando nel mood. Quindi dai, un po' alla volta anche lui lo assimiliamo. Glocky mi è piaciuto davvero tanto, molto molto chill, con quella sua un po' sbiascicata mi è piaciuto parecchio, un po' roba alla Tony Boy. Sono tanto su questa linea qua, eh. Però è figo perché senti che in qualche modo questi ragazzi qui prendono un po' da chiunque, fanno un bel mix, ma lo fanno loro. Bella bella bella, eccola qua. Trince con Rondo da Sosa. Parlo verità, con lo libro delle afferme non ho verità. Un istinto d'animale, devo controllarlo. C'è una lume di candela, però non ti posso rimanere in fratello con qualcosa a casa. Tu sei stato il primo membro, non ti lascio strada. Vestito ti è sospetto adesso. Quei non fa, lo sappiamo, prima nel grilletto. Troppi gufi stanno aspettando le mie lei. I messaggi non andai. Non ho speso i miei soldi solo per sentirmi meglio. Appena comprato un boss d'amma, non torno indietro. Dentro queste trince, Florida messo nel culo sopra un pin. Ciò che sento dentro non è ok. Non riesco a mentire a ciò che vuoi. Nemico gang life, non sono più un bambino. Cosa? Poco nemico li può zittire. Cosa fare esplodite? Se accessi dal cielo proprio come un meteorite. Madonna. Oh, sono davvero coinvolto nel mood che mi sta creando. È tutto così sincero, leggero e trap, bello. Oh, non ho niente da dire, zero. Proprio perché me lo sto godendo, mi sta piacendo parecchio. È un bel mood, un bel viaggio. E sono pienamente dentro, pienamente coinvolto. Belli i testi, tra l'altro. Parla di un po' delle solite cose, passatemi il termine. Però con una naturalezza, una tranquillità, sembra quasi di parlarci assieme, non so. È davvero strano, mi sta coinvolgendo in modo strano sto disco qui, non so perché. Il modo in cui chiude le barre, in cui le fa proprio, lo stile che ha, lo slang, è davvero figo. Poi adesso che l'ho sentito a fianco a Rondo, effettivamente mi
fa quasi aumentare un po' il pensiero che avevo prima. Quindi un Melons che rispetta tantissimo Rondo. E forse lo dice anche nel pezzo. Quindi è stato il mio primo bro, il mio primo membro, insomma, della gang, di queste cose qui. È stato il mio primo member, non ti lascio in strada. Quindi credo sia una cosa reciproca. Quindi un rispetto reciproco che Melons prova nei confronti di Rondo, però che in qualche modo ci sta dietro per cercare di superarlo, per fare meglio, ma in amicizia, con rispetto. È un po' come Young Miles e Da Supreme. Sono mega amici, però insomma si spalleggia una vicenda, uno supera l'altro e viceversa. Insomma è figo. È una bella contaminazione poi. Prossimo, laurea magistrale. Sono triste, fottutamente triste, imbarazzato, stronzo, mettisi da parte. Oggi ho sogni ricorrenti, per Willy Wonka non c'è nessun regalo. Una ragazza era fuori, vedendo quell'odio negli occhi del magistrato. La tua laurea magistrale, lato 5 tipi, se sono a bere un drink al mare. Perché non sono in prigione, adesso scoccio anch'io. E questi ragazzi sono fuori per la figa. Gli scalini, gli scalini che ho scalato. Cazzo, sembra il film di Rocky. Questa notte il mondo non mi ha coccolato, però ho preso il mondo a morte. Sanno che me lo sai, cosa hai da dirmi? Si sta mangiando le mani, che ha pensato di tradirmi. Oh, è pazzesco. Queste sensazioni, vuoi imparare? Sono in difficoltà perché mi mettono quasi a disagio certe cose che dice nel testo, perché non le condivido, non è cazzo mio ovviamente, non ho coltellato nessuno, ma è il modo in cui lo dice, che è leggero, il beat è leggero e quindi il pezzo mi passa leggero, ma mi stai dicendo delle cose davvero inquietanti, bro. Però cioè è fortissimo a farlo, cioè, è la prima volta che mi trovo un po' così, un po' spiazzato in questo modo, quantomeno ha un modo di rappare così figo e... cioè a parte certe cose che appunto sono troppo distanti da me, mi fanno sentire un po' a disagio, vi ripeto. Ci sono certe barre, certe cose che sono scritte davvero in modo super figo, tipo sti ragazzi sono fuori e vanno dentro, bro è una ruota, ho la pelle d'oca se riguardo gli scalini che ho scalato, cazzo sembra il film di Rocky. Ma poi il flow che ha preso in questo pezzo qui è figo, poi è tutto molto coerente, un pezzo dietro l'altro sono coerenti tutti quanti, è un disco che scorre molto bene, c'è un po' lo stesso sound, più o meno lo stesso stile di sound che fa da contorno, però ci sembra che il disco stia filando proprio, c'è cioè un pezzo è collegato all'altro in qualche modo. Gangsta Lova Fit Glocky, ancora. Se tu davanti a me non riesci a dirmi che vorresti che io vada, resto lì a coprire, non so da parte. Le fai G's da qui, siamo una cosa a parte. Odio tutte queste troie. Queste troie le ho tolte di dosso. Tolte di torno, però che wow. Di gergo. Io posto chi cazzo me lo toglie adesso. Qua, che voglio averti anche se non mi è concesso. Gangsta Lova, tutta questa merda a me non impressiona. Wow. Guardo i tuoi occhi e mi ribaltano. Se guardo i suoi occhi ci rimango, bro. Brividi. Sto dando il mio amore, non darlo mai per scontato. Ho i brividi. Queste troie le ho tolte di dosso. Tolte di torno. Instagram love, sensazione internet. Guardo le tue storie, capto faccia. Non gentile con le donne, ma vuoi che ti picchia. Riguardo quelle donne, mi ha cresciuto niente. Giuro la uccide, perché ho preso il mio cuore. Ho messo dentro al figo. Da quando ti conosco te, giuro non mi guardo più intorno. Cercherò per noi due un posto. Queste troie le ho tolte di dosso. Tolte di torno, quello che ti gioco di più. Pazzesca sta traccia qua. Popo figa. Finalmente, cazzo, mi mancava sentire qualcosa di figo, di nuovo, di fresco, veramente fresco. Puttana miseria, che figo. Mi ha coinvolto tantissimo la melodia. Quale melodie, il beat è bellissimo. È così, così, non lo so, è molto dolce come beat, è proprio innamorato in qualche modo, cioè percepisco la parte fragile, ok, in qualche modo di quello che mi sta dicendo, ma anche in qualche modo la parte di rabbia per il non poter vedere la tipo, perché sto cristiano qui è domiciliare, tipo sta roba qui, no? Credo, non lo so, però percepisco tantissimo, e non è da questo pezzo, è da un po' di pezzi che lo percepisco, dal primo in realtà, la fame che ha sto ragazzo qua di ribaltare la vita di merda che si è tirato sopra. La fame la si percepisce dalla prima barra all'ultima. E messa in contrapposizione con un beat del genere, minchia, è davvero impressionante. Perché poi in qualche modo Melons qui in questo caso ha tirato fuori i sentimenti di un ragazzo che i sentimenti dice di non averli più, del cuore sfregiato. In realtà i sentimenti ci sono sempre. Anch'io che adesso sono un apatico di merda ormai, sotto sotto so che ce li ho. Basta la persona giusta. Lo dice anche Mischilla. Hai fatto breccia nella mia apatia. Era Mischilla
Kill o Mad Men, non mi ricordo. Forse Mad Men. Però comunque la breccia nell'apatia, no? Quando una ragazza fa quello, allora è lì che iniziano i casini. Però è bello, mi è arrivata tutta, mi è arrivato tutto il dolce che un ragazzo senza il cuore prova. È bellissimo, meraviglioso. Ma poi il modo in cui l'hanno rappata, il flow sia di Glocky che di Melons, comunque entrambi, wow, bella, bella, bella. Grandi ragazzi, mi avete inculato praticamente. A mani basse questa è la mia preferita, penso lo rimarrà, perché è difficile andarci sopra. Twin Feelings con Faneto. Ma poi anche i beat sono incredibili, ragazzi. Dusi si è superato. Perché io non sono bianco, ma che cazzo. La scopo in MD perché ha voglia di calare. Porto la bamba in zona. Faccio parte del caso, sono solo di passaggio. Fatico a esprimere le emozioni. Tra l'altro campionato, il carcere dove andare. Amore sotto il mio, tu raga, non puoi deportare. Compro una bella, io taglio il tuo corpo come tagliano il legname. Fuck up se piro che tu. È vero, però dici che è già Bari. La mia sole è tutta nera. Sono dirti le mie mani. Era in culo. Ha! Sappiamo su di da sopra il tuo amico pure. Sappiamo su di da sopra il tuo amico pure. Ragazzi, i beat stanno davvero facendo un lavorone su sto disco. Dusi davvero si è superato, non scherzo. Mega in forma. Molto molto carina anche questa qua. Iniziano ad essere comunque tanto simili l'una all'altra, per carità. Però sti grandi cazzi, onestamente, ci sta tutto. Mi sta portando in un viaggio davvero molto molto figo. Ecco qui il testo un po' mi tilta, perché mi viene da dire: frate, è un po' too much, cioè, no, ti prego, non uccidermi. Però ho detto cose davvero molto molto fighe. Fatico a esprimere le emozioni, direi che sono strano. In realtà no, non sei strano. Semplicemente hai un passato inquietantemente difficile e di conseguenza hai fatto fatica a conoscere le emozioni, forse non ti sono state proprio trasmesse, non ti sono state insegnate, questo forse che non ti permette di esprimerle, però lo fa in qualche modo facendo questo, facendo la musica. E se questo ragazzo qui adesso riesce veramente a incanalare nella musica quello che prova, e l'amore magari che può arrivare da una persona sincera, da persone sincere o anche banalmente dai fan, non si fa scappare la cosa di mano, questo ragazzo qui può davvero fare tanta tanta strada. Quindi io te lo auguro con tutto il cuore. Davvero davvero bella, davvero davvero figa. Osama 2. Il sistema è una stella cadente, una luce di speranza. Io ve la butterò in culo, vi sto mettendo al corrente. Perché sono stato dentro case senza. Io mi sentivo così solo che abbracciavo me stesso. Mi sento un uomo diverso, mi muovo in mezzo, giravo con il martello. Come Madonna. Posso stare easy se vuoi mandarmi all'inferno. Perché non mi togli queste schegge dal fuoco della volaggia e ci metto la povertà. Ne ho assaggiato il sapore. Io mi sento come Osama, mando dei kamikaze. Faceva quando ero uno stronzo ambulante. Senti dentro la mia testa, mo c'è un urlo assordante. Ho trasformato un uomo in piedi in un uomo caduto. Un'infanzia. Cazzo. È davvero difficile. Accoltellavo la gente, ci mettevo passione. Merda. È una frase inquietante, bro. Però poi dice: ho trovato l'amore dentro questa pozione. Mi auguro Dio che la pozione in questione sia la musica, fratello, perché sennò è davvero un cazzo di problema. Non mi puoi mai fermare, sono un uomo in missione, perché ho perso dei members dentro questa missione. Figo. C'è anche tutto questo senso di fratellanza, di rabbia, che cazzo lo respiri tra le barre. Impressionante. Però davvero, come ho detto prima, spero che voglia davvero stravolgere tutta la merda che ha passato e farla diventare oro veramente, in tutti i sensi. E lei che lasci da parte quella che è stata, quello che è stato un suo ipotetico passato, che sto scoprendo adesso, quindi non so. È figo perché si percepisce anche il fatto che lui sta scoprendo quanto l'ambiente sia una merda. Quindi si percepisce proprio il senso di un ragazzo che entra per la prima volta a che fare con certi giri dove gli offrono le cose, la gente si avvicina e gli porta rispetto perché è pieno. Adesso inizia ad avere le tasche piene, i soldi. È quasi confuso, quasi spaesato, anzi forse schifato veramente da questa cosa qui, e te lo fa percepire, lo percepisci a pieno. Quando entri nel paese dei balocchi e vedi tutta la merda che c'è dietro, è pesante, è pesante, un po' ne so qualcosa. Pensarti di nuovo, pezzo numero 10. Dimmi che ci rincontreremo, che non spariremo. E quando facevo rapire già avevo meno ansia. Cazzo, perché io mi trovo come una condanna. Sto soffiando vento freddo dentro le mie ossa. Dentro di te e voglio fare mattino solo a parlare con te. Ho una vita di merda e tu mi hai dato un sorriso. Mi sentivo fortunato solo a guardarti. Ho calato le mani per non pensarti di nuovo. Non pensarti, cazzo mi drogo. Sento che
quando ci rivedremo mi metto a contare. Mi ha detto che non ci vedremo, mi sono... Ogni tipo che ti scrive lo vorrei eliminare. Ho carato la moli per non pensare. Minchia, sto ripetendo le stesse cose, ragazzi. Però questo vi posso dire. Però sai cosa? È figo perché anche lui prima di dice non so cosa sia l'amore, queste cose. Invece secondo me lo sa bene cos'è l'amore, perché lo esprime e lo scrive anche bene, lo scrive giù bene. Quindi arriva, sa cos'è l'amore sto ragazzo qui, e si percepisce parecchio. E il punto è che mi sembra quasi un amore fuori controllo dopo che questa storia è finita, perché lo senti, lo leggi tra le righe, no? Il fatto che lui non ci ha più capito un cazzo dopo quella relazione lì. Talmente tanto gli ha fatto bene che lo stava portando fuori in qualche modo da quella vita di merda che ha fatto e che stava facendo. Questa persona qui magari l'ha mollato, comunque la storia è finita. E cazzo, percepisci quanto a lui questa cosa qui l'abbia mandato fuori controllo. Minchia, quanto parlano sti pezzi qua. Dissing P, pezzo numero 11. Da bambino mi ricordo, tu non c'eri mai, non sei a posto e avevo talento. Io non avevo un tu mi hai fatto stare male, mi hai lasciato solo in strada. Se non fosse per me, fra la mia testa è un tesoro. Tu volevi inquadrarmi dentro sta capo del mio padre, il padre più pollo, mio padre un chicken McNuggets. Wow. Pensato a posto, io sarò sempre presente. Questo da buttare nel cestino. Sei una merda di ora mangiati i coglioni e resta lì a rosicare. Vedrai tuo figlio arrivare. Bimbo, siete persone di merda. Io sputerò la tua tomba quando sarai sotto terra. Porca puttana, merda maledetta. Ragazzi, che cazzo vi devo dire? Su un pezzo del genere è forse una delle tracce più pesanti. Porca puttana, la cattiva e il rinnegare in questo modo qua tuo padre. Puttana miseria. Ah. Cazzo, mi è arrivata dritta, dritta in fronte. Davvero peso. Davvero peso. Per colpa vostra, di entrambi, tu e la tua cazzo di tipa, volevate male ad un bimbo. Siete persone di merda. Io sputerò la tua tomba quando sarai sottoterra. Puttana miseria. Sono sorpreso da sto ragazzo qua, che tra l'altro dice di avere la sindrome di Asperger, che è quella sindrome, quella problematica, quella malattia, non so come definirla, sindrome. Sul fatto che si fa fatica ad avere interazioni sociali. Forse anche per questo, no, che si percepisce tutta questa rabbia fuori controllo in qualche modo. Minchia, che peso di disco, ragazzi. Tanto pesante quanto in realtà leggero e godibile nell'ascolto. C'è davvero questa contrapposizione che è folle. Sono sorpreso. Fatemi sapere voi cosa ne pensate. Questo è quanto. E niente, ragazzi, grazie per aver spinto a farmi fare questa reaction. Bacione. Bella.